Buongiorno e ben ritrovati con una nuova edizione del TG Flash. Condannata una dottoressa del Policlinico di Messina a risarcire quasi 1 milione di euro alla famiglia del neonato Edoardo Bombara, deceduto dopo la nascita all'interno dell'ospedale. Arrestati un 48enne e un 80enne residenti nella provincia di Catania per il reato di estorsione aggravata dal metodo mafioso. I due avevano preso di mira un imprenditore e la sua famiglia. Emergenza topi in Corso Indipendenza a Catania. Il SUNI ha mandato una lettera al sindaco trantino chiedendo un'immediata derattizzazione. Si teme per la salute dei cittadini e dei più piccoli. Palermo si colloca al penultimo posto tra le città più ricche d'Italia, secondo una classifica del Ministero dell'Economia e delle Finanze basata sulle dichiarazioni del reddito del 2023. Sant'Agata di Battiati, nella provincia di Catania, invece risulta essere il comune più prosperoso della Sicilia, con un reddito medio di oltre 28.000 euro. In chiusura allo sport, missione playoff per il calcio Catania, chiamato a vincere questo pomeriggio al Massimino contro il Benevento in occasione dell'ultima gara di campionato di Serie C. Per tutti gli approfondimenti di queste notizie potete consultare il nostro sito www.newsicilia.it e i nostri canali social. Arrivederci!